O mio bambino caro, mi piace bella, bella, va andare in Porta Rosa a compilar l'allella. Sì, sì, ci voglio andare, e se novo sentardo, ho preso con te vecchio, ma per buttarmi l'anno mi stracca e mi dormendo, o Dio, vorrei morir. Dio, l'ho, mi piace bella, va tu, l'hidio, l'hidio, va tu, l'hidio, l'hidio, Grazie.